Tu questa sera hai una sorpresina su questo genere, no? Eh sì, ho un personaggio straordinario che rifarà un pezzo famosissimo di Wanda Amor, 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 vediamolo Va bene Paolo Paolo Amor, Amor, Amor Io dico a te, tu dici a me, sinceramente Amor, Amor, Amor Io bacio te, tu baci me, perdutamente Ma a te io non so che cosa dire di più Perché la parola vuole l'impa se tu Per me una musica più dolce non c'è E voglio cantare la sera te Amor, Amor, Amor Giuriamo allora per questa musica infinita Amor, Amor, Amor Starò con te, starai con me Tutta la vita A te io non so che cosa dire di più Perché la parola vuole l'impa se tu Che la parola vuole l'impa se tu Amor, Amor Starò con te, starai con me Tutta la vita Starò con te, starai con me Tutta la vita L'amabilia L'amabilia Enrico Dalceri Cara amabilia Cara, cara C'è un vecino proprio Niente Una cosina proprio Uno straccetto Stai facendo due uova in cucina Sì, stavo facendo i mestieri Eh, si vede, sì Però non sei sola, bambina, sai? No C'è il papà e la mamma C'è il papà e la mamma Sì Dove sono i miei genitori? Antonio Provasio e i Giovanni Luigi Campi Dove siete? Ma qui dove sono? Lì Sì, chi? Va, va, che belli Oh mamma Sono incivile? Sono Ciao, dove stai? Ma come è qua? Prego, guardate Ciao, come stai? Buonasera, buonasera a tutti Siamo alle guscia Sera Allora, siccome Ciao mamma Sì, lascia sta Vieni qua, vieni No, c'è Sì, ma con quella maradalli non passa Ci vuole la gru Allora, siccome so che voi avete delle cose da dirvi E tra moglie e marito non mettere il dito Io Arrivederci Noi volevamo solamente Ringraziare davvero Di averci invitato qui Insomma, siamo onorati di questa cosa È un piacere enorme Anche perché Gino Bramieri è stato sempre comunque un grande Soprattutto della commedia musicale Anche della rivista Noi siamo l'unica compagnia che porta sul palcoscenico Ancora adesso la rivista l'italiana Certo Con l'amabiglia, insomma La Teresa, il Giovanni Quindi la comicità italiana Lombarda soprattutto Insomma, con Gino Bramieri Insomma, che era molto amico di Felice Musazzi E Tone Barlocco Che erano i fondatori della compagnia Insomma, è stato un legame importante Io non capisco cosa lo porto a fare Ma perché? Infatti, non lo so A me non fai così con la testa No, no, faccio gruppo Ah, lui fa gruppo Fa gruppo, sì E quindi insomma, siamo felici Io vorrei fare un applauso anche ai boys dei legnanesi I boys Che sono meravigliosi Non sono i boys Sono they The boys The boys No, they In diretto I Fieu I Fieu, ecco I Fieu Comunque davvero niente Grazie di cuore Se voi avete adesso Chiamo la signora Pertica Alice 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 Grazie Alice Questa targa è per voi Chi la prende in mano? È più bella della mia bambina Per l'amore Grazie Dice chi è chi Grazie Alice Ma sono in due o una sola? Grazie Alice Sei da sole È una sola mano Non finisce mai Grazie di cuore Grazie a voi È un onore veramente Grazie Un applauso ai grandi legnanesi Viva Gino Bramieri Grazie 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 Possiamo andare Eh? Possiamo andare Sì potete andare Ma io volevo che il Giovanni Facesse un monologo È facile È facile Ciao Ciao Dov'è Paolo Limiti? Vieni su Ci dobbiamo scaraventare una targa Tu mi hai scombussolato tutto Hai capito? Per cui Devo darti la targa e poi andare Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori